Onorevole Giambrone, è arrivata questa nomina a coordinatore provinciale di Forza Italia per la nostra provincia, ecco, una nomina sicuramente importante da un punto di vista politico, considerando anche la sua esperienza nel settore. Ecco, come intenderà capitalizzare questo per un radicamento maggiore di Forza Italia nel territorio, in un momento in cui stiamo vedendo anche nazionalmente che tanti vanno via da Forza Italia? Allora, intanto ritorno a coordinatore provinciale o in questo caso come commissario, perché vorrei ricordare che lo sono stato già quando si è sciolta Forza Italia e si passò al PDL, io allora ero segretario provinciale. E allora il fatto che Gianfranco Miccichè, commissario di Forza Italia, al quale va intanto il mio ringraziamento, un sentimento forte di gratitudine, e per la nomina, ma principalmente per il taglio diverso che vuol dare a Forza Italia, di rilanciarla per essere più presente nel territorio. Dissento sul fatto che diversi vanno via da Forza Italia. Io invece vedo una crescita, non tanto per essere positivo, ma realisticamente parlando, vedo un ritorno a queste posizioni moderate. Voi perché i siciliani siamo un paese, siamo un mondo, siamo persone che guardiamo la politica e il modo di essere con moderazione, non ci appartengono gli estremismi, e voi anche perché, ecco perché sono grato anche a Gianfranco, per questo nuovo taglio che sta dando a Forza Italia. In provincia di Agrigento, assieme all'amico Riccardo Gallo, stiamo cercando di riorganizzare il partito. Stiamo già avendo contatti con diversi consiglieri comunali, cercherò di creare quella coesione, quell'amalgama che è indispensabile, atteso che viviamo un momento di grave crisi, non solo politica, economica e sociale, e allora è indispensabile che ognuno faccia quel minimo indispensabile per far sì che la Sicilia possa respirare un poco, perché si muore di asfissia. E allora il taglio che daremo noi è quello di essere più presente in mezzo alla gente, di prestare il loro orecchio e di puntare a salvaguardare tutti coloro i quali, e penso agli artigiani, ai commercianti, quelli che investono il capitale, agli imprenditori agricoli, alle piccole imprese, che investono il loro capitale, i loro sacrifici per creare ricchezza, ma principalmente lavoro, perché è una domanda molto forte che viene dal territorio, una domanda alla quale spesso non si è in condizione di dare risposte. E allora l'augurio che faccio qual è? Quello di ricreare le condizioni all'interno di Forza Italia, all'interno dei consiglieri che ci rappresentano nei vari comuni, all'interno loro creare quell'amalgama, quella coesione indispensabile per far sì che si possano fare proposte concrete per rilanciare il territorio.